Eccoci, oggi siamo qui in questa bellissima location dell'Audiocore Studio di Fontevivi in provincia di Parma per presentarvi il GTO. Il GTO, eccolo qui, è questo preamplificatore a pedale derivante dal canale lead della Soldano Slow, quindi stiamo parlando di suoni belli tirati, belli potenti. È un pedale fatto dalla Valvolare Custom Amp, che è una ditta appunto che costruisce pedali, testate, casse, insomma tutto quello che volete, loro sono di Sassuolo, ditta con cui anch'io collaboro già da diverso tempo e sono veramente molto contento di collaborare con questa ditta. Dunque, che dire, questo pedale diciamo è molto semplice. Ha il gain, il tono e il volume, il classico switch per disattivare e attivare, in e out e l'ingresso per l'alimentazione. Sia le valvole che la componentistica sono tutte alimentate ad alta tensione, proprio come una vera testata. E diciamo che le due valvole che sono all'interno di questo pedale sono le 12 AX7, che sono valvole molto tirate, nonostante diciamo la sua dimensione, che è un po' più grossa rispetto a un pedale normale. Comunque risulta un pedale molto maneggevole, molto leggero, quindi anche facile da trasportare, insomma. E niente, adesso vi farò sentire un test audio che ho fatto qui appunto all'Audiocore Studio, e sentirete insomma le potenzialità di questo bellissimo pedale. Sotto il video vi lascio nella descrizione i vari link, se volete avere comunque informazioni anche sui prezzi e maggiori dettagli direttamente dai ragazzi della Valvolare.